ok nonostante la bellissima giornata e il mio umore che dice già tutto sto ricaricando le mie energie sto cercando di riprendere il ritmo da non so quanto circa ma non demordiamo infatti mi approfittavo anche per fare un po di allenamento una bella camminata e poi tra qualche giorno si ritorna in sala che non vedo l'ora fino all'ultima parola con il vento sulla tua bandana bandana ogni notte senza la strada ora che a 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